Il principe William è consapevole di non ripetere gli stessi errori di suo padre ed è consapevole degli eventi passati durante la sua crescita, ha affermato in precedenza un autore reale. Si dice che William e il principe Carlo siano nervosi per il prossimo libro di memorie del principe Harry. Gli osservatori reali furono accecati dall'annuncio. Nessuno del tutto sicuro di cosa potesse contenere il libro. Prevedono, tuttavia, che seguirà da vicino le sue interviste televisive rivelatrici di recente, in cui il duca del Sussex ha aperto nei minimi dettagli il suo tempo con la famiglia. Magixit La ricaduta di Meghan Markle e Harry dalla famiglia reale è arrivata in un momento in cui il ruolo reale di William ha assunto un significato crescente. Il futuro re, William e Kate, duchessa di Cambridge, negli anni passati, hanno incrementato la loro presenza pubblica, trasformandosi nell'immagine giovanile della moderna famiglia reale. L'anno prossimo festeggia il suo memorabile quarantesimo compleanno. Si pensa che il viaggio di William fino a questo punto sia stato arduo, il principe per un periodo acutamente consapevole. Degli errori commessi dallo studio, compreso suo padre, è disperato di non intraprendere lo stesso percorso, secondo Robert Jobson, un royal autore. Nel suo libro del 2006, La principessa di William, il giornalista veterano ha riflettuto su quanto William avesse imparato dal fatidico e infelice matrimonio di Carlo e Diana. La loro relazione, alla fine, non è stata una coppia d'amore. Il signor Jobson ha scritto. William si è già dimostrato determinato a non commettere lo stesso errore. Una fonte ha detto all'autore. William è profondamente consapevole del passato. Sa che la sua posizione porta con sé reali difficoltà con la propria vita personale. Sa che suo padre ha fatto un po' di pasticci ed è determinato a non fare lo stesso. Lui e Harry pensano che sia un bene che il loro padre abbia trovato a pagamento in età avanzata. Ma conoscendo il dolore che la loro madre ha sofferto, non vogliono soffrire allo stesso modo. Entrambi sono determinati a sposarsi per la giusta ragione. Solo per amore e amore.